Ed eccoci qua, oggi vi voglio portare insieme a Olli, vi voglio portare sopra Populonia. Oggi vi voglio raccontare un po' di questa storia, di questo borgo. Populonia fu un antico insediamento etrusco di nome Flufluna, da Flufluns, dio etrusco del vino e dell'ebbrezza, o Populuna, l'unica città etrusca sorta lungo la costa. L'acropoli della città storica corrisponde agli odierni Poggio del Castello e Poggio del Telegrafo, posti all'estremità sud-occidentale del Golfo di Baratti. Grazie alla sua felice posizione geografica, fin dall'età del bronzo, Populonia diventa un importante, ma anche strategico, crocevia dei traffici medio-tirrenici, vero porto di mare e luogo di incontro privilegiato di influssi provenienti dal resto del Mediterraneo. Nel VI secolo avanti Cristo visse il suo periodo di massimo splendore, arrivando ad ospitare molte migliaia di abitanti, con un'acropoli, una necropoli, diversi quartieri portuali ed industriali presso la marina sul Golfo di Baratti. Era munita di un'imponente cinta muraria. L'acropoli e l'abitato erano difesi da una prima cinta, mentre una seconda cinta era a protezione dei quartieri industriali.